Devo fare le dichiarazioni importanti. Io, Federico Patti, io, Federico Patti, sono tra bassista dell'orchestra di Manile Di Maggiore e bassista dell'OGM. Bravo, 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 ripeti, ripeti. Orchestra, vai. Orchestra è geneticamente modificata. OGM, io invidio, invidio, il dialetto della flautista dell'orchestra. Lo invidio, io vorrei, vorrei avere il tuo dialetto, davvero, ti giuro, vorrei, eh? Non hai detto come si chiama, però? Il benimentino, il benimentano, il benimentano. Io, dai, non mi faccia male! Ho perso i due.